Voi non mi amate ed io non v'amo, pure qualche dolcezza c'è nella nostra vita da ieri, una dolcezza indefinita, che vela un poco, sembra, le sventure nostre e le fa, sembra, quasi lontane. Benieri mi sembravano lontane mentre io parlava, mentre io vi ascoltava, e il mare in calma appena appena ansava, ed eran quei vapori come lane di agnelli, sparsi per un benigno cielo. Mi veniva da voi, o da quel cielo, o da quel mare, l'umile riposo. Certo, in un punto io fui quasi oblioso, lane di agnelli, gigli senza stelo, vaghe bianche apparenze in cielo, in mare. Come leggero ai lidi ansava il mare. Il vostro passo diventò più lento, come leggero anche, ed io era attento più al ritmo di quel passo, a quell'ansare o alle vostre parole, o al mio pensiero. Parea che non aveva alcun pensiero, non pensava, sentiva solamente, dite. Non fosse mai convalescente in un aprile un po' velato. È vero che nulla al mondo, nulla è più soave. Qualche cosa era in me di quel soave, pure voi non mi amate. Ed io non v'amo, pure quando vi chiamo io non vi chiamo per nome, e il vostro nome è quel delave, nome che pare un balsamo alla bocca. Quando parlate io non guardo la bocca parlare, o almeno non troppo guardo, ascolto. Comprendo, vi rispondo, il vostro volto non muta se la mia mano vi tocca, la vostra mano è quella che non dona. Nulla di voi si dona, però io nulla chiedo, nulla attendo, sebbene debolmente sorridendo come chi langue, pur non s'abbandona. Oh no, sorridete, voi eravate ieri stanca, voi eravate ieri molto stanca, oh, tanto che vi caddero di mano i fiori. Non è vero che di mano vi caddero le rose, tanto stanca eravate. Così vi vedo ancora. E fate che così vi veda ancora un'altra volta sola, forse. Oh no, sorridete, è una parola vana questa che io vi dico. Voi, signora, siete per me come un giardino chiuso. Siete per me come un giardino chiuso dove nessuno è penetrato mai. Di profondi, invisibili rosai vi giunge un tale divino odore effuso che atterra ogni desio di chi l'aspira. Non ad altro la nostra anima aspira che a una tristezza riposata, eguale. Conosco il vostro portentoso male e il dolore che in voi forse mi attira più della vostra bocca e dei capelli vostri, dei grandi, medusei capelli bruni, come le brune foglie morte, ma vivi e fieri, come le anguie attorte della gorgone, io temo se ribelli e pieni del terribile mistero. Me non avvolgerà tanto mistero. Dicono che nel folto della chioma voi abbiate una ciocca rossa come una fiamma, nel folto chiusa. È vero, io la penso e la veggo fiammeggiare, la veggo stranamente fiammeggiare come un segno fatale. Oh, passione, arsa quel segno, tutte le corone della terra non servirebbero ad oscurare quel segno unico. Voi siete l'eccelsa, voi che passate, voi siete l'eccelsa, e passate così, per vie terrene. Chi osa, chi vi prende, chi vi tiene? Siete come una spada senza l'elsa, pura e lucente, non brandita mai. Dove son giunto? Perché mai vi dico queste cose? Perdonate chi sogna, perdonate, perdonate. Il tramonto è una fiamma, i marinai cantano dalle navi, odora il mare, voi vedete, non è lo stesso mare di ieri, voi vedete, è un altro cielo. Lane di agnelli, gigli senza stelo, vaghe bianche apparenze in cielo, in mare, queste cose rispondono meglio a noi, meglio alle nostre anime stanche. Noi saremo paghi di una qualche dolcezza mite, noi cercheremo una tristezza riposata ed eguale, ed abbia i suoi cieli aprile, velati come ieri, i suoi mari calmi come ieri, sicché noi possiamo ricercar lunghesso i lidi o sotto gli alberi, sommessi colloqui e sogni e taciti pensieri.
Oh, voi dal dolce nome ch'io non chiamo, perché voi non mi amate ed io non v'amo.